Pezzettino era piccolo e pensava di essere un pezzetto di qualcuno e un giorno decise di partire per scoprire se era un pezzetto di qualcuno. Sono per caso un tuo pezzettino? Come potrei correre se mi mancasse un pezzettino? Sono per caso un tuo pezzettino? Potrei essere così forte se mi mancasse un pezzetto. Ehi, per caso sono un tuo pezzettino? Come potrei nuotare se non avessi un pezzettino? Ehi, tu lassù, per caso sono un tuo pezzettino? Ah, potrei arrampicarmi se mi mancasse un pezzettino? Pezzettino chiese la stessa cosa a quello che vola. Sono per caso un tuo pezzettino? Ma potrei volare se mi mancasse un pezzettino? Pezzettino andò da quello saggio che viveva in una grotta. Per caso sono un tuo pezzettino? Credi che sei così saggio se mi mancasse un pezzettino? Ma io devo essere di qualcuno. Come faccio a scoprirlo? Vai al viso anche solo. Dopo un viaggio lungo arriva all'isola chi sono. Era stanco e bagnato. Che strano, l'isola era piena di pietre. Non c'era un albero, neanche un filo d'erba, ma soprattutto nessuna creatura vivente. Pezzettino camminò su e giù, finché stanco inciampò e cadde e si ruppe in tanti pezzetti. Pezzettino adesso sapeva che anche lui era fatto di tanti pezzetti. Riprese i suoi pezzetti. Guardò che non ne mancasse neanche uno. Remò tutta la notte per arrivare a casa prima possibile. Tutti gli amici lo stavano aspettando. Io sono me stesso! Gridò Pezzettino tutto contento.
I suoi amici non avevano capito bene cosa il pezzettino intendeva dire, però sembrava felice. E così si sentirono felici anche loro.